Buongiorno a tutti, oggi vediamo una partita stupenda, cioè una partita fantastica, spettacolare, dove vedremo un giocatore amatoriale sconfiggere con il nero un grande maestro. Janowski, il giocatore che aveva il bianco, è stato un grande maestro canadese ed è stato 8 volte campione nazionale del Canada. Un grande personaggio che, oltre ad essere scacchista, era anche scrittore, avvocato e politico, insomma tutto un personaggio bravo nelle sue attività. E il nero era un giocatore giovane, all'epoca era molto giovane, era un giocatore amatoriale, poi è diventato forte, è diventato un fortissimo giocatore, è diventato un giocatore titolato, è diventato poi un maestro fide. Questo giocatore l'ha sconfitto con il nero utilizzando una difesa familiare, la difesa Ninzo-Indiana. Una difesa su cui è recentemente uscito un bel corso nell'Accademia di Matto Scacco. La difesa Ninzo-Indiana è alfiere B4, il bianco gioca nel modo più ambizioso, porta avanti 2 pedoni, gioca cavallo C3, vuole giocare E4, il nero gioca alfiere B4 inchiodando il cavallo. A questo punto il bianco gioca E3, la variante Rubinstein, la variante principale. A questo punto ci sono tanti modi, come abbiamo già detto, di affrontare questa variante. A me piace Arrocco, io ho giocato Arrocco. Sono tanti modi di giocare. C'è C5, c'è D5. Il nero qua ha giocato B6. Nel corso penso che sia consigliata la mossa che mi piace, che è Arrocco corto e D5. In questa partita Gentes gioca B6, una mossa che mi piace molto. Il bello è che ci sono molte interpretazioni, molti modi, molte forme di giocare la Ninzo-Indiana. È un'apertura infinita che non si esaurisce mai. B6 è un modo molto interessante di giocare per sbilanciare e utilizzare schemi che fanno parte, diciamo, del mondo dell'Ovest indiana o dell'olandese. Perché il bianco ora si sviluppa, alfiere B7 si attacca a G2, il bianco non vuole giocare F3, anche perché se il bianco gioca F3 per fare 4, il bianco pensa che F3 per fare 4 non si sposerebbe bene con E3, no? Magari poi il nero inizia ad aprire il gioco, giocare con i pedoni sospesi, e non so, F3 è un po' strano. Il bianco gioca cavallo F3, il nero gioca cavallo E4, approfittando che il cavallo in C3 è inchiodato. A questo punto il bianco attacca questo cavallo e il nero gioca F5, la mossa tipica dell'olandese. A questo punto il bianco ha giocato una mossa che non mi piace troppo, forse il bianco avrebbe dovuto, non so, forse arroccare, perché il cavallo si schioda, ora c'è una minaccia, 3-4, ma il bianco ha preferito prima di tutto giocare a 3 per sciogliere questa tensione, ma il nero prende in C3 e crea la debolezza. Qua il bianco ha tanti piani, cioè il nero ha tanti piani, ha piani di attaccare sull'ala di re, Arrocco, torre F6, torre G6, donne 8, H5, o piani anche di giocare con C5, D6, cavallo C6, torre C8, cavallo A5 e giocare contro i pedoni doppiati del bianco, che possono diventare assai deboli. Il nero arrocca, anche il bianco arrocca perché comunque il suo re non sarà bene al sicuro. Ecco, il nero qua ha tanti piani, D6 per giocare cavallo D7 o C5, cavallo C6, 5 è molto giocabile. Il nero gioca torre F6 che è il piano più aggressivo, un piano che mi piace molto. E a questo punto al bianco dà molto fastidio questo cavallo. Al bianco dà fastidio che il nero voglia giocare torre G6 o torre H6 e donna H5, poi magari con la torre in H6 la donna H5, G5, G4, che l'attacco è anche accumulazione di pezzi. Il nero ora è nella fase preparatoria dell'attacco. C'è un altro bel corso su Matto Scacco che ho fatto sulla creazione dell'attacco, penso che si chiami attacco creativo. Ecco, in questo caso diciamo che con torre F6 il nero vuole portare i pezzi, il bianco infastidito da questo cavallo gioca cavallo D2, forse cavallo D2 non è la mossa più precisa, forse era meglio cavallo E1 perché il cavallo difende G2 e il bianco proverà a giocare F3. Il nero può anche migrare su altri piani, potrebbe giocare C5 rinunciando per il momento ad attaccare, ma su F3 il cavallo torna in D6 da cui attacca C4, poi il nero potrà giocare cavallo C6 a 5 volendo anche alfiere A6, il nero un grandissimo controgioco su C4. Il bianco gioca invece cavallo D2 e il nero gioca in modo molto brillante
torre H6, punto esclamativo, vuole giocare donna H4. I piani del bianco vanno in frantumi, perché su cavallo per E4, F per E4, si attacca l'alfiere, su alfiere per E4, il bianco ha guadagnato un pedone, ma arriva donna H4. L'alfiere è in presa, ma il nero sta minacciando matto. Cioè se l'alfiere si muove o se cattura in B7, il bianco un pezzo in più, ma prende matto. E il materiale è il materiale, ma il matto è il matto. E se il bianco difende il matto, ora il nero cattura in E4, è un pezzo in più e vincerà la partita tecnicamente, no? Gli mangia tutti i pedoni con il pezzo in più. Va bene, allora il bianco qua si accorge che questa mossa è fastidiosa e decide di giocare G3 per impedire, o meglio, come vedremo, per tentare di impedire donna H4. Forse una difesa migliore era F3, ma il nero avrebbe potuto continuare comunque con donna H4, minacciando matto, e c'è un attacco terribile. Su H3 magari anche cavallo G5 tra le altre mosse per sacrificare o per giocare donna G3 inchiodando G2 e prendere in H3. C'è un attacco devastante. Se il bianco avesse preso, l'attacco del nero era quasi decisivo nella pratica. Su torre G1, F per E4, il bianco sta peggio, cioè non perde in modo matematico solo per miracolo, che sta già perdendo, per esempio su alfiere penso che debba giocare su cavallo per E4, perde perché giochiamo presa, torre F6 scacco. Ora se il re si muove catturiamo la torre e abbiamo una qualità in più, se prende in A8 perde la donna, no? E la partita. E se gioca alfiere F3, torre per F3, il pedone è già inchiodato, quindi deviazione del difensore, anche il re è un difensore che si può deviare. E ora il materiale, o meglio, i pezzi sono pari, abbiamo... Quanti pedoni in più abbiamo? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 7 pedoni contro 1, 2, 3, 4, 5, contro 6. Questi pedoni sono doppiati, ma il re bianco è esposto, il nero vincerà per il re. Neanche un finale completamente vinto se si arriva al finale. Quindi F3 era la migliore difesa, ma era molto difficile. Qua forse l'unica difesa era alfiere per E4, ma sarebbe stata difficile. Scacco, re 2, qua D5, chiedo scusa, D5. Diciamo che togliendo un po' di raggio d'azione a questo alfiere, su C per D5 cade la torre, il nero ha la qualità in più e il bianco doveva trovare una mossa impossibile per salvarsi con l'F3, attaccando la donna e difendendo la torre, torre per F3 eliminando il difensore, donna per G1, e la posizione è di equilibrio secondo i motori che giocano bene. A livello umano penso che il nero ha un attacco, sta molto meglio, sta freccia venuta storta, la posizione bianca è terribile, il nero sta molto meglio nella pratica. Questa combinazione difficilissima era l'unico modo già per salvarsi per il bianco. Dopo G3, che è la mossa giocata in partita, tutto quello che abbiamo visto adesso dopo F3 e anche dopo cavallo per 4 non è stato giocato, G3 sì è stata la mossa giocata, G3 per evitare donna H4, ma il nero muove e vince. Questo è molto bello, qua il nero unisce la fase di preparazione dell'attacco alla fase esecutiva dell'attacco. 2 punti esclamativi, donna H4 lo stesso, si minaccia matto in H2, una mossa incredibile, si minaccia matto. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Matto Scacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Matto indifendibile, su H3 si rinnovano le minacce. Se il bianco cattura il cavallo, matto. Se la torre si sposta, matto. Allora, cosa succede se il bianco cattura in H4? Torre G6, scacco, unica mossa re H1 e ora cavallo per F2, matto. Matto con scacco doppio, matto con doppio scacco. Se fosse uno scacco di uno solo di questi pezzi sarebbe possibile catturare il cavallo o intercettare l'alfiere, ma essendo uno scacco doppio si potrebbe parare solo muovendo il re, perché se si cattura o se si interferisce contro uno dei due pezzi rimarrebbe l'altro pezzo, il bianco non ha case per il suo re, c'è il pedone H2, c'è la torre nera e quindi è scacco matto. Bellissimo! Il bianco allora gioca l'unica difesa possibile, che è cavallo F3. Ora il nero forse vinceva con donna H3 per deviare il cavallo, ma perché non farlo subito? 2 punti esclamativi, qua Gentes gioca cavallo G5.
era contro un campione, il campione del Canada, e non ha avuto nessun timore reverenziale. Cavallo G5, 2 punti esclamativi, se vuole eliminare il cavallo e dare matto. Su cavallo per G5 matto. Ora la donna in presa 2 volte, ma su cavallo per H4, cavallo H3, un bellissimo schema di matto dove collaborano il cavallo e l'alfiere per togliere tutte le case di fuga al re bianco. Il bianco ha giocato G per H4 e ora cavallo per F3. Ora il nero ha la donna per un cavallo, ma un attacco terribile, un attacco da matto. Su re G2 seguirebbe cavallo E1 doppio scacco, e c'è un matto imparabile. Su re G1 matto in una, su re G3 scacco, su re H3 matto, su re F4 cavallo G2, il re può andare solo avanti e matto. Game over. Bellissima, no? Su re H3 cose analoghe, scacco, scacco, scacco e matto, ed è finita. Una cosa strabiliante, no? Allora, sta bellissima combinazione, cavallo F3, cavallo G5, che è stata giocata G per H4 e ora cavallo per F3. Il bianco ha messo il re in H1, ora ci sono scoperte ma non servono. Torre per H4 e si minaccia matto in H2. Un matto, se il bianco gioca mosse disperate come queste, ignoriamo e diamo matto. Unica mossa, se si porta su il re, il nero comunque vince. Per esempio, come potrebbe vincere il nero qui? Il nero ha molti modi per vincere. Il nero, per esempio, potrebbe anche vincere come in partita, facendo una scoperta per poi prendere la donna bianca. Su re G3 scacco, no? E poi prendiamo la donna, o magari ancora meglio diamo matto, no? Ecco, il bianco ha giocato H3. Ora su torre per H3 re G2 non c'è più matto, ma il nero inizia a riprendere materiale. Cavallo per D4, va la donna per il cavallo, ora dà uno scacco di scoperta e prende la donna. E dopo alfiere per C2, torre per C4, i pezzi sono pari. Dopo tutte le scaramucce tattiche, dopo diciamo, tutta la battaglia tattica, perché è una battaglia tattica è stata una battaglia tattica molto intensa, ebbene il nero ora ha gli stessi pezzi, 2 torri, 2 pezzi leggeri contro 2 pezzi leggeri, ma il bianco ha solo 1, 2, 3, 4, ha 4, 5 pedoni, e il nero ne ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, il nero 8 pedoni, il nero ha 3 pedoni in più, il bianco partita persa. Il bianco, un giocatore fortissimo, ha provato a usare i suoi alfieri, ma non serve, la torre torna indietro, che il nero vincerà tecnicamente, porta tutti i pezzi in gioco. C4 minaccerebbe un attacco qui, ma è possibile giocare anche torre G6, alfiere B3, cavallo D7, torre G5 per raddoppiare, ma ahimè non serve, cavallo C5 attaccando l'alfiere, alfiere via, alfiere F3. Il bianco ha giocato torre G1, il bianco ha una parvenza di attività, ma ha alfiere G4. Questa torre è quasi intrappolata, più che altro si attacca H3. È che H per G4 è impossibile per l'inchiodatura. Se il bianco prende in G4 avrebbe 2 pedoni e qualità in meno, partita completamente persa. Ovvio che il bianco ha dei trucchi, ma potremmo difendere, potremmo addirittura ridare la qualità e vincere, potremmo dare scacco e prendere l'alfiere e vincere. La posizione è completamente vinta per il nero. Dopo alfiere G4, che il bianco non è obbligato a dare la qualità, ma se il bianco non dà la qualità e sposta il re, non so, o sposta la torre, no? Per spostare il re. Il punto è che anche questa torre non ha tanta mobilità. Il bianco perde tanti pedoni in più. Quindi una combinazione bellissima. Questa è la combinazione critica. Qua, se qualcuno vuole fare un quiz a un amico, va a un circolo di scacchi e vuole fare un quiz ai suoi compagni di circolo, può dire: qua il nero muove e vince. Puoi trovare l'attacco vincente. Questa sequenza è bellissima: donna H4, G per H4 matto, donna H4, cavallo F3, cavallo G5. Un altro bellissimo esempio di una inizio indiana vincente. Ci vediamo presto con altri video. Alla prossima!